come vede qua ci sono, noi da questi disegni che sviluppavamo, queste erano delle porte, qui avevamo tutte le specifiche di quello che è la pianta col posizionamento del tavolo, e questa è la data. 17,95. 10. Questa è la data. Questa è la pianta del salone dove il tavolo è 19,99. Ecco. Ok. Scusi, Sì. Così. Esatto. Sì. Potrei mantenendo comunque firmati sempre da architetti. GA si chiama, è stato da lui disegnato per me nel 2000. Mentre il pesce, Galuscià, diciamo che sono del progetto, quelli che erano i project manager, diciamo. Io ho delle prove che sono semplicemente, uno, i disegni, due, i riconoscimenti che ho avuto su questo lavoro, tre, c'è un libro stampato nel 1999 dove viene rappresentato già questo tavolo inserito in questi spazi, per cui non sta a me dimostrare niente, insomma. Per cui a questi signori spagnoli sinceramente non ho niente da dire. Posso presumere, visto che dicono che hanno fatto un tavolo uguale a questo, che abbiano fatto una replica magari dallo stesso committente, che però io non posso sapere. Quindi è stata una grande commessa, un bellissimo lavoro, ripeto, molto impegnativo perché ha impegnato l'azienda per quasi 3 anni in modo quasi totale. Quindi per realizzare questo lavoro abbiamo rinunciato anche ad altri lavori perché comunque c'erano delle scadenze, dei tempi ben precisi dove non potevamo sindacare in sostanza. È il posto dove la gente, dove si decide, diciamo, si passa il tempo per mangiare, per ridere, per scherzare, per giocare, dove si decidono guerre e si firmano armistizi. Quindi la mia speranza è che questo tavolo, in questo caso, porti bene a e non porti a un'escalation di guerra.